ma curami a chi spari non posso sei baggato ma basta io ogni volta devo aspettare un minuto ma in generale anche lo shot proprio lì come va di là no ma anche tu mi vedi che ho un occhio io ti vedo che hai il mirino ma non ce l'hai davanti all'occhio tu hai gli occhiali da si con quella barba senti io sono cinese me lo posso permettere come la fame non è la strada migliore razzista razzista non posso scendere ok noi abbiamo i sensi di ragno per sapere che documenti sono qui è una chiave prova fotografi no un fischietto la città dei cani oh trovate il mio abitato naturale ma guarda ma hai un cerchio a casa oddio ma dei sporchi ma che schifo ma ti sali in macchina ma quel lavano tutti insieme ma che schifo ma perché scusa dignone scusa no è un bambino ma che è un bambino ma che è un bambino Ho toccato il tuo centimetro Ma è la vent'era a parte I mali miei occhi in questo momento Morirete! Morirete! Le prime, le prime, le prime Dopo aver guardato i chilometri Stavo guardando i chilometri Infatti si, non posso farci niente Non gli bastava C'è un ricardo la strada? Un po' Non ho capito Un po' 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 Che ti vale auto sono lì qui? Eh, dove c'è? Lo spara voi Dai Ma corri un po' Barta, corri verso le auto Guardalo, poi c'ha l'animazione più veloce C'ha l'animazione più veloce Non lo salpi la città, la voglio vedere Lo fai, va, lo fai